JABLOKA UMELA JABLOKA UMELA JABLOKA UMELA JABLOKA UMELA SAD Giardino SAD Giardino SAD SAD Giardino SAD Giardino UCCITEL INSEGNANTE UCCITEL INSEGNANTE UCCITEL INSEGNANTE UCCITEL INSEGNANTE MURAVEY FORMICA MURAVEY FORMICA MURAVEY FORMICA MURAVEY FORMICA COROVA MUCTA COROVA MUCTA COROVA MUCTA COROVA MUCTA SWINYA MAIALE SWINYA MAIALE SWINYA MAIALE SWINYA MAIALE DEGRADI CONSERVARE DERGRADI CONSERVARE DERGRADI CONSERVARE DERGRADI conservare misti orso misti orso misti orso misti orso msh topo msh topo msh topo leone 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 mela mela sade Giardino Uccite Insegnante Muravie Formica Corova Mucca Svinia Maiale Svinia Maiale Dierjaj Conservare Dierjaj Conservare Misti Orso Misti Orso Msh Topo Msh Topo Liev Leone Liev Leone Lisan Volpe Lisan Volpe Lisan Volpe Lisan Volpe Cosca Gatto Cosca Gatto Cosca Gatto Cosca Gatto No Falczy So Cri Rana Loshad Cavallo Loshad Cavallo Loshad Cavallo Loshad Cavallo Serdito Arrabbiato Serdito Arrabbiato Serdito Arrabbiato Serdito Arrabbiato Sabaka Cane Sabaka Cane Sabaka Cane Sabaka Cane Ciussi Orologio Ciussi Orologio Ciussi Orologio Ciussi Orologio Dvir Porta Dvir Porta Dvir Porta Dvir Porta Klas Aula Klas Aula Klas Aula Klas Aula Lissa Lissa Volpe Lissa Volpe Cosca Gatto Cosca Gatto Carrara Crное Cällare Cabignet Cane Ale Devil Arrabbiato. Sordieto. Arrabbiato. Sabaka. Cane. Sabaka. Cane. Ciossi. Orologio. Ciossi. Orologio. Dvier. Porta. Dvier. Porta. Class. Aula. Class. Aula. Stool. Seguir. Stool. Seguir. Stool. Seguir. Stool. Seguir. Etage. Parimento. Etage. Parimento. Etage. Parimento. Etage. Parimento. Uroch. Lezione. Uroch. Lezione. Uroch. Lezione. Uroch. Lezione. Kniga. Libro. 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 Duro. Amigo. Chud. Uroch. Uroch. Lunch. Oroch. Uroch. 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 Stol pismenni Mel Gessu Mel Gessu Cvetok Fiore Telo Corpo Telo Corpo Telo Corpo Telo Corpo Stul Sedia Stul Sedia Etage Pavimento Etage Pavimento Uroc Lezione Uroc Lezione Kniga Libro Kniga Libro Druk Amico Druk Amico Ucini Alunno Ucini Alunno Stol pismenny Skrivania Stol pismenny Skrivania Mel Gessu Mel Gessu Druk Cveto Flore Cveto Flore Fiori Cveto Telo Cardo Cveto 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 Dito, RUCA, BRACCIO, RUCA, BRACCIO, RUCA, BRACCIO, LITZO, VISO, LITZO, VISO, UCHO, RUCA, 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 RUCA Glaz, occhio, occhio, nos, naso, nos, naso, nos, naso, nos, naso, naso, rot, bucca, rot. Bocca, rot, stupnia, piede, stupnia, piede, stupnia, piede, stupnia, piede, stupnia, piede, sciea, collo, Shea, collo, shea, collo, shea, collo. PITANIA Cibo PITANIA Cibo PITANIA Cibo PALLEC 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 DITO RUCA BRACCHO RUCA BRACCHO PALLEC 우란 PALLEC naso, rot, bocca, stupnia, piede, schia, collo, schia, collo, petanie, chibo, petanie, chibo, kuriza, pollo, kuriza, pollo, kuriza, pollo, kuriza, pollo, riba, pesce, riba, pesce, riba, pesce, riba, pesce, gaviagino, manzo, gaviagino, manzo, gaviagino, manzo, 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 Uovo Яйцо Uovo Яйцо Uovo Kartosel Patata Kartosel Patata Kartosel Patata Kartosel Patata Confetti Karamella Confetti Karamella Confetti Karamella конфetti Karamella Ries Ariso Ries Ariso Ries Ariso Ries Ariso Succaro Varenia Marmellata Varenia Marmellata Varenia Marmellata Curiça Pollo Curiça Pollo Rıba Pesce Rıba Pesce Gaviyagino Manzo Gaviyagino Manzo Hleb Pane Hleb Pane Jaiço Uavo Jaiço Uavo Kartofel Patata Kartofel Patata Konfeta Karamella Konfeta Karamella Riz Rizo Riz Rizo Rizo Sachar Sachar Zucchero Sachar Zucchero Varenia Marmellata Varenia Marmellata Vode Acqua Vode Acqua Acqua Vode Acqua Vode Acqua Marmellata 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 marrone conoscere conoscere uvidete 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 Marrone. Coricnivay. Marrone. Знать. Conoscere. Знать. Conoscere. Uvidete. Vedere. Uvidete. Vedere. Idti. Partire. Idti. Partire. Сказать. Raccontare. Сказать. Raccontare. Хорошенький. Bella. Хорошенький. Bella. Слушать. Ascolta. Слушать. Ascolta. Прийти. Venire. Прийти. Venire. Прийти. Venire. Прийти. Venire. Stoyать. Stare in piedi. Stoyer. Stare in piedi. Stare in piedi Pomogite Aiuto Cius Orologio Orologio Padate Autunno Padate Autunno Padate Autunno Padate Autunno SIDETCHE Sandari SIDETCHE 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 SIDETE SIDARSI VIZOV KIAMATA VIZOV KIAMATA VIZOV KIAMATA VIZOV KIAMATA SEMATRETE GUARDA SEMATRETE GUARDA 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 AMARO GUARKI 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 Friggere. Jarić. Friggere. Jarić. Friggere. Pritij. Venire. Pritij. Venire. Stojać. Stare in piedi. Stojać. Stare in piedi. Pomagite. Aiuto. Pomagite. Aiuto. Ciussi. Orologio. Ciussi. Orologio. Podet. Autunno. Podet. Autunno. Siediti. Sedersi. Sediti. Sedersi. Ciamata. Ciamata. Ciarata. Guarda. Ciarat. Guarda. Ciaraty. Amaro. Gurki. Amaro. Jarić. Friggere. Jarić. Friggere. Dioć. Arrendere. Dioć. Arrendere. Dioć. Arrendere. Dioć. Arrendere. Imid. Averi. Imid. Averi. Imid. Averi. Imid. Averi. Noga. Gamba. Noga. Gamba. Noga. Gamba. Noga. Gamba. Noga. Gamba. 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 Acquistare. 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 Piec. Infornare. Piec. Infornare. Piec. infornare igralne a cost dado igralne a cost dado igralne a cost dado igralne a cost dado хочу volere хочу volere хочу volere хочу volere kipetit volere kipetit volere kipetit volere kipetit volere bежat correre bежat korere bежat korere bежat korere igrat GIOCARE DELAT RENDERE AVERE AVERE NOJCA GAMBA CUPIT ACQUISTARE PEĆ INFORNARE IGRALNEA COST DADO HACCUM VOLERE KIPITIT BOLLIRE KIPITIT BOLLIRE BIJUAT CORRERE BIJUAT CORRERE IGRAT IGRAT GIOCARE IGRAT GIOCARE REZAT TAGLIO REZAT TAGLIO REZAT TAGLIO REZAT TAGLIO PIANGER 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 saltare, pede, cantare, pete, cantare, pete, cantare, pete, cantare, Poblagodarit. Grazie. Nossit. Indossare. Indossare. Aspettare. Lovit. Capturare. Lovit. Capturare. Lovit. Capturare. Lovit. Capturare. Lovit. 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 Limon. Lovit. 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 piangere piangere прыgать saltare прыgать saltare pete cantare pete cantare поблагодарить grazie поблагодарить grazie носить indossare носить indossare подождите aspettare подождите aspettare ловить capturare ловить capturare облачной nuvoloso облачной nuvoloso танец danza tanza danza stir lavaggio stir lavaggio stir lavaggio stir lavaggio stop stop fermare stop fermare stop fermare fermare chodite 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 camminare ходить camminare plavать notare plavать notare plavать notare plavать notare после dopo после dopo после dopo после dopo вниз ju вниз ju вниз ju ju погода tempo meteorologico погода tempo meteorologico погoda tempo meteorologico umirit morire umirit morire umirit morire umirit morire letat volare letat volare letat volare letat volare stir lavaggio stir lavaggio stop fermare stop fermare рисовать рисовать disegnare рисовать disegnare ходить camminare ходить camminare plavать notare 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 после dopo после dopo dopo вниз ju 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 погoda tempo meteorologico погoda tempo meteorologico umirit morire umirit morire letat volare letat volare purpurный viola purpurный viola purpurный viola purpurный viola od di od di od di od di rana presto rana presto rana presto presto galstuk kravatta galstuk kravatta galstuk kravatta galstuk kravatta is su is su is su is su no no supra no supra no supra no laik laik piaci laik piaci laik piaci ni piaci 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 چ , molto Molto. Molto. Choledna. Fredda. Choledna. Fredda. Choledna. Fredda. Choledna. Fredda. purpurный, viola, purpurный, viola, od, di, od, di, rana, presto, rana, presto, galstug, cravatta, is, su, na, sopra, like, piace, like, piace, жить, vivere, жить, vivere, очень, molto, очень, molto, холодно, freddo, холодно, freddo, большой, grande, большой, grande, grande, большой, grande, suhoi, asciutto, suhoi, asciutto, suhoi, asciutto, полный, htieno, polny, htieno, polny, htieno, bene, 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 bene ancora rade lieto rade lieto rade lieto rade lieto подарoc presente подарoc presente подарoc presente подарoc presente грязный sporco грязный sporco грязный sporco грязный sporco маленький piccolo маленький piccolo маленький piccolo маленький piccolo прохладно sreddo прохладно sreddo прохладно sreddo прохладно sreddo BOLSCHOY GRANDE BOLSCHOY GRANDE SUCHOY ASCUTTO SUCHOY ASCUTTO POLNY PIENO POLNY PIENO HAROCHO BENE SNOVA ANCORA SNOVA ANCORA RADE LIETO RADE LIETO PODAROK PRESENTE PODAROK PRESENTE GRIAZNOY SPARCO GRIAZNOY SPARCO MALENKIY PICCOLO MALENKIY PICCOLO PROHLADNO FREDDO PROHLADNO FREDDO BESTRO VELOCE BESTRO VELOCE BESTRO VELOCE BESTRO VELOCE BESTRO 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 PLACHO MALE VODINOCES SOLO VODINOCES SOLO VODINOCES SOLO VODINOCES SOLO SICCAS ADESO SICCAS ADESO SICCAS ADESO SICCAS ADESO CISTE PULITO CISTE PULITO CISTE PULITO VE NEL V NEL V NEL V NEL PECALE NEL PECALE NEL NEL CISTE MILAE DOLCE MILAE DOLCE MILAE DOLCE MILAE DOLCE LIHKO FACILE LIHKO FACILE LIHKO FACILE LIHKO FACILE COROTCIA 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 CORTO BYSTRO VELOCE BYSTRO VELOCE PLAHOI MALE PLAHOI MALE V ODINOCESTVE SOLO V ODINOCESTVE SOLO SICCIAS ADESSO SICCIAS ADESSO CISTE PULITO CISTE PULITO VE NEL VE NEL PECALE TRISTE MILAIA DOLCE MILAIA DOLCE DOLCE LEGKO FACILE LEGKO FACILE COROTCIA CORTO COROTCIA CORTO VYSACO ALTO VYSACO ALTO VYSACO ALTO VYSACO ALTO ASTATSA OSTATSA RESTARE ASTATSA RESTARE OSTATSA OSTATSA RESTARE Difficile Mologo MOLODOI PEREEHATЬ PEREEHATЬ DOLGO LUNGO DOLGO DOLGO LUNGO DOLGO LUNGO DOLGO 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 biedne povero gorechi caldo starai vecchio starai vecchio starai vecchio zelone verdi zelone verdi zelone verdi zelone verdi Ciorne Nero Ciorne Nero Ciorne Nero Ciorne Nero Serai Grigio Serai Grigio Serai Grigio Sini Blu Sini Blu Sini Blu Sini Blu Cvet Colore Cvet Colore Cvet Colore Cvet Colore Cvet Animale Cvet Animale Cvet Animale Cvet Animale Cosiol Capra Grud Il petto Grud Il petto Grud Il petto Grud Il petto Slon Elefante Slon Elefante Slon Elefante Elefante Starai Vecchio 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 Zilione Verde Zilione Verde Ciorne Nero Ciorne Nero Serai Grigio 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 Sini Blu Sini Blu Cvet Colore Cvet Colore Nero Insport Daddy C � Zils Dio Cosiol. Capra. Cosiol. Capra. Gruz. Il petto. Gruz. Il petto. Slon. Elefante. Slon. Elefante. Zmia. Serpente. Zmia. Serpente. Zmia. Serpente. Zmia. Serpente. Delfino. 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 Utca. Hanidara Utca Mokre Bagnato Mokre Bagnato Mokre Mokre Bagnato Nischi Basso Nischi Basso Nischi Basso Nischi Basso Cliccio Spalla Cliccio Spalla Cliccio Spalla Cliccio Spalla Zup Dente Zup Dente Zup Dente Zup dente calena ginocchio calena ginocchio calena ginocchio calena ginocchio locati gomito locati gomito locati gomito locati gomito paliz dito del piede paliz dito del piede paliz dito del piede paliz dito del piede smia serpente smia serpente delfino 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 utca hanadra utca hanadra mokre bagnato mokre bagnato nischi basso nischi basso ciliccio spalla ciliccio spalla zup dente zup dente calena ginocchio calena ginocchio lukati gomito lukati gomito paliz dito del piede paliz dito del piede zup paliz haut dino paliz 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 nasad indietro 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 stomaco stomaco zubnoj vrać dentista medico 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 medica infermiera medica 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 Indietro Zuludok Stomago Zuludok Stomago Zubnoi vrac Dentista Zubnoi vrac Dentista Vrac Medico Vrac Medico Medsistra Infermiera Medsistra Infermiera Ofizier polizia Poliziotto Ofizier polizia Poliziotto Pagiarne Pompiere Pagiarne Pompiere Nis Parte inferiore Nis Parte inferiore Rabota Lavoro Rabota Lavoro Semia Familia Semia Famiya Semia Famiya Famiya Semia Famiya Ded Ded Nanna Ded Nanna Ded Nanna Ded Nanna Babushka Nanna Babushka Nanna Babushka Nanna Babushka Nanna Raditeli Raditeli Genitori Raditeli Genitori Raditeli Genitori Raditeli Madre Otec Padre Otec Padre Otec Padre Otec Padre Dядia Tio Dядia Tio Dядia Tio Dядia Tio Tio Tia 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 Tio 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 Filho. Syn. Filho. Dочь. Filha. Dочь. Filha. Dочь. Filha. Semia. Familia. Semia. Familia. Died. Nanna. Died. Nanna. Babushka. Nanna. Babushka. Nanna. Rodители. Genitori. Rodители. Genitori. Mama. Madre. Mama. Madre. Otec. Padre. Otec. Padre. Djadja. Sio. Djadja. Sio. Tjotja. Sia. Tjotja. Sia. Syn. Filho. Syn. Filho. Dj. Filje. Dj. Filje. Plemianniča. Mnipote. Plemianniča. Mnipote. Plemianniča. Mnipote. Plemianniča. Mnipote. Plimiannik. Nipote. Nootbook. Tacquino. Nootbook. Tacquino. Nootbook. Tacquino. Penmal. Astuccia. Penmal. Astuccia. Penmal. Astuccio. Penmal. Astuccio. Meshok. Borsa. Meshok. Borsa. Meshok. Borsa. Nожницы. Forbiti. Nожницы. Forbiti. Forbiti. Nожni. Forbiti. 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 12. Forbiti. Milians. Forbiti. Forbiti. Righello Правитель Righello Клей Colla Клей Colla Клей Colla Клей Colla Plemianniac Nipote Plemianniac Nipote Plemianniac Nipote Plemianniac Nipote Nootbook Tacquino Nootbook Tacquino Penmao Astuccio Penmao Astuccio Mesok Borsa Mesok Borsa Nozniac Forbici Nozniac Forbici Carandaj Matita Carandaj Matita Lastiag Gomma Gomma per cancellare Lastiag Gomma per cancellare Pravitel Righello Pravitel Righello Klee Colla Colla Kolla Zavtrak Prima colazione Zavtrak Prima colazione Zavtrak Prima colazione Prima colazione Abed Pranzo Obet Pranzo Abed Pranzo Abed Pranzo Kuchnia Kuchina Kuchnia Kuchina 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 Kuchnia cucina, tarielka, piatto, tarielka, piatto, tarielka, piatto, velka, forchetta, velka, forchetta, velka, forchetta, velka, forchetta, noz, coltello, noz, coltello, noz, coltello, noz, coltello, ovochnoi, verdura, perc, pepe, perc, pepe, perc, pepe, perc, pepe, pepe, svini na maiale, svini na maiale, svini na maiale, svini na maiale, sandwich, sandwich, Sandwich Prima colazione Pranzo Cucina Tarellka Velka Forchetta Noz Coltello Coltello Ovochnoi Verdura Ovochnoi Verdura Peres Pepe Peres Pepe Svinina Maiale Svinina Maiale Sandwich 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 Odesta Abiti Odesta Abiti Odesta Odesta Abiti Shapka Cappello Shapka Cappello Shapka Cappello Shapka Cappello Batink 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 J GONA Yubka, Gona Pijak, Djaka Pijak, Djaka Rubashka, Kamicha Pantaloni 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 Tufle Scarpe Tufle Scarpe Tufle Scarpe Maski Calzini Maski Calzini Maski Calzini Odesta Abiti Odesta Abiti Pantaloni Shapka Cappello Shapka Cappello Batinke Stivali Batinke Stivali Yubka Gona Gona Yubka Gona Pijak Djaka Pijak Djaka Rubashka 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 Camicha Stany Pantaloni Stany Pantaloni Tufle Scarpe Scarpe Tufle Scarpe Doro Costoso Doro Costoso Maski Calzini Maski Calzini Futbolny Calcio Futbolny Calcio Futbolny Calcio Futbolny Calcio Velociped Bicicletta Velociped Bicicletta Velociped Bicicletta Velociped Bicicletta Volleyball Pallavolo Volebol Pallavolo Volebol Pallavolo Volebol Pallavolo Sportivny ÉSparte Спортivны ÉSparte ESPORT Ferbarn Fromsez Punto Punto Prasit Chiedere Prasit Chiedere Prasit Chiedere Prasit Chiedere Cittat Leggere Cittatt Leggere Cittare Leggere Cittat Leggere Pytatsa Probare Pytatsa Probare Pytatsa Probare Pytatsa Probare GATOVITЬ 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 CONIMAYU CAPIRE CONIMAYU CAPIRE понимаю capire понимаю capire fútbol nai calcio fútbol nai calcio велосипед bicicletta велосипед bicicletta волейбол pallavolo pallavolo спортивный gli sport точка punto точка punto prosить chiedere prosить chiedere читать leggere читать leggere пытаться provare пытаться provare готовить cucinare готовить cucinare понимаю capire понимаю capire записывать записывать scrivi записывать scrivi записывать scrivi записывать scrivi pensare parlare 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 quillare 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 riempire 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 chvalite lode chvalite lode chvalite lode chvalite lode pribyte arrivo pribyte arrivo pribyte arrivo pribyte arrivo miniat modificare miniat modificare miniat modificare miniat modificare napitok bere napitok bere napitok bere napitok bere Seis uccione insegare uccione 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 insegare mailing mapitom slimy mapاي mapit emotive mee считать, pensare, считать, pensare, говорить, parlare, говорить, parlare, кольцо, squillare, заполнить, рiempire, заполнить, рiempire, хвалить, лоды, хвалить, лоды, прибыть, arrivo, менять, модификаре, менять, модификаре, напиток, бери, напиток, бери, учат, insegnare, учат, insegnare, посчитывать, contare, посчитывать, contare, посчитывать, contare, посчитывать, contare, необходимость, bisogno, необходимость, bisogno, необходимость, bisogno, необходимость, bisogno, darte, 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 ответ, ответ, risposta, ответ, risposta, ответ, risposta, ответ, risposta, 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 ucchite, Imparare, uccid. Finire, conness. Finire, conness. Finire, conness. Finire, jest. Mangiare, jest. Mangiare, jest. Mangiare. Ostalное. Riposo. Ostalное. Riposo. Ostalное. Riposo. Ostalное. Riposo. Płatić. Pagare. Płatić. Pagare. Płatić. Płatić. Pagare. Pogodić. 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 Contare Neabходимость Bisogno Neabходимость Bisogno Dать Dare Dать Dare Ответ Risposta Ответ Risposta Ucchid Imparare Ucchid Imparare Coniec Finire Coniec Finire Есть Mangiare Есть Mangiare Ostalnoe Riposo Ostalnoe Riposo Platit Pagare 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 Uzo Uzo Naroobit Tritare Naroobit Tritare Naroobit Tritare Naroobit Tritare Pochid Pochidt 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 Otteneire Pochidt Otteneire Pochidt Oteneire Naходidt szrava 나ходить переключ institution interrupторاش переключатель interrupTORய переключатель interrupTORери Periclucatel Interruttore Rastem Crescere Rastem Crescere Rastem Crescere Rastem Crescere Pacrazit Dipingere Pacrazit Dipingere Pacrazit Dipingere Pacrazit Dipingere Prendere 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 Nadiežda Speranza Nadiežda Speranza Nadiežda Speranza Nadiežda Speranza Ulipka Sorriso Sorridere Ulipka Sorriso Sorridere Sorridere Ulipka Sorriso Sorridere Ispolizovane Uzo Ispolizovane Uzo Narubit Tritare Narubit Tritare Polucit Ottenere Polucit Ottenere Nahodit Trova Periclutore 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 Rasti Crescere Rasti Crescere Pocrasit Dipingere Pocrasit Dipingere принимать, prendere, принимать, prendere, надежda, speranza, надежda, speranza, ulypka, sorriso, sorridere, ulypka, sorriso, sorridere, очередь, turno, очередь, turno, очередь, turno, очередь, turno, от себя, spingere, at себя, spingere, at себя, spingere, at себя, spingere, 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 seguire, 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 spingere, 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 spingere Spat. Dormire? Spat. Dormire? Spat. Dormire? Spat. Dormire? Nenavidete. Odiare. Odiare. Appravdanie. Scusa. Appravdanie. Scusa. Appravdanie. Scusa. Mecta. Sognare. Mecta. Sognare. Mecta. Sognare. Mecta. Sognare. Prodavati. Vendere. Prodavati. Vendere. Prodavati. Vendere. Prodavati. Vendere. Odolžit. Prendere imprestito. Odolžit. Prendere imprestito. Odolžit. Prendere imprestito. Odolžit. Prendere imprestito. OCHEREDE TURNO AT SEBIA SPINGERE AT SEBIA SPINGERE SEGUIRE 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 BESPOKOITZE PREOCCUPAZIONE BESPOKOITZE PREOCCUPAZIONE SPAĐ DORMIRE SPAĐ DORMIRE NENAVIDET ODIARE NENAVIDET ODIARE APPRAVDANIE SCUSA APPRAVDANIE SCUSA MECHTA SOGNARE MECTA SOGNARE PRODAVATI VENDERE PRODAVATI VENDERE ADALJIT PRENDERE IN PRESTITO ADALJIT PRENDERE IN PRESTITO OCRÍC GRIDO OCRÍC GRIDO OCRÍC GRIDO OCRÍC GRIDO OCRÍC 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 Oêtre OCRÍC OCRÍC TIRARE OCRÍC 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 Wi мир UBÍSTWA UCCIDERE UCCIDERE SHOTCAM SPAZZOLA MIS MIS PERDERE MIS PERDERE MIS PERDERE PERYARÜF ROMPERE PERYARÜF ROMPERE PERYARÜF PERYARÜF Rompere, пригlaciare, invitare, o cric, grido, o cric, grido. Любить, amore, наслаждаться, godere, вытащить, tirare, привод, guidare, привод. Uccidere, uccidere, shotgun, spazzola, shotgun, spazzola. Miss, perdere, miss, perdere. Pereruv, rompere, pereruv, rompere. Приглашать, invitare, приглашать, invitare. Raccogliere, выбирать. Raccogliere, выбирать. Raccogliere, проверять. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Proverять. Dai un'occhiata. Proverять. Dai un'occhiata. Pesaggio. Proverять. Pasaggio. Passaggio. Passaggio. vetri nei ventoso pochita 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 posta urodlivay brutto urodlivay brutto urodlivay brutto urodlivay brutto smeh ridere smeh ridere smeh ridere smeh ridere show mostrare show mostrare show mostrare show mostrare duđ duđ sofio duđ sofio duđ sofio visita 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 Выбирать Рaccogliere Выбирать Рaccogliere Проверять Дай un'occhiata Проверять Дай un'occhiata Проходить Пасаджо Проходить Пасаджо Ветриный Вентозу Ветриный Вентозу Почта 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 Пosta Уродливый Брутто Уродливый Брутто Смех Ридере Смех Ридере Шоу Мострае Шоу Мострае Дуть Софью Дуть Софью Визит Визита Визит Визита Положу Меттеры Положу Меттеры Положу Меттеры Положу Меттеры Отправить Inвиare Отправить Inвиare Отправить Inвиare Отправить Inвиare Отправить Отправить Aquila Aquila Kisley Aspro Kisley Aspro Kisley Aspro Kisley Aspro Toasty Dispessore Toasty Dispessore Toasty Dispessore Toasty Dispessore Ceres Attraverso Ceres Attraverso Ceres Attraverso Ceres Attraverso Balnoi Malato Balnoi Malato Balnoi Malato Balnoi Malato Giarducci Assetato Giarducci Assetato Giarducci Assetato Tutti e due. Slabe. Debole. Slabe. Debole. Slabe. Debole. Slabe. Debole. Palazzo. Mettere. Palazzo. Mettere. Atpravite. Inviare. Atpravite. Inviare. Orel. Aquila. Orel. Aquila. Kisle. Aspero. Kislai. Aspero. Tolstai. Dispessore. Tolstai. Dispessore. Через. Atraverso. Через. Atraverso. Balnoi. Malato. Malato. Balnoi. Malato. Jajdujší. Assetato. Jajdujší. Assetato. I to e drugoje. Tutti e due. I to e drugoje. Tutti e due. Slaboi. Debole. Slaboi. Debole. Barbiare. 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 Cirul. Cirul. Barbiare. Vokrug. In giro. Vokrug. In giro. Vokrug. In giro. Vokrug. In giro. Vokrug. Forte. Sillnay. Forte. Pohrug. Dietro a. Pohrug. Dietro a. Pohrug. Dietro a. Dietro a. Prava. Destra. Prava. Destra, правa. Destra, правa. Destra, тонкий, мagro. Тонкий, мagro. Тонкий, мagro. Тонкий, мagro. Голодный, affamato. Дешево. А buon mercato. Дешево. А buon mercato. Дешево. А buon mercato. Дешево. А buon mercato. Дим. Fumo. Дим. Fumo. Дим. Fumo. Быстрый. Presto. Быstrøy. Presto. Cyriulnik. Barbiere. Cyriulnik. Barbiere. Vokrug. In giro. Vokrug. In giro. Sili. Sili. Forte. Sili. Forte. Pozadi. Dietro a. Pozadi. Dietro a. Pravo. Destra. Pravo. Destra. Tonki. Magro. Tonki. Magro. Ugalodny. Affamato. Ugalodny. Affamato. Diorshava. A buon mercato. Diorshava. A buon mercato. Dim. Fumo. Dim. Fumo. Prosto. A pena. Prosto. A pena. Prosto. A pena. Atverstie. Buko. Atverstie. Buko. Atverstie. Buko. Otverstie, buco, замoc, serratura, замoc, serratura, замoc, serratura, ynı, grande. insieme. Romanzo. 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 Do. Prima. Do. Prima. Do. Prima. Prima. Нет на месте. Ascente. Нет на месте. Ascente. Нет на месте. Нет на месте. Ascente. Круглый. Il giro. Круглый. Il giro. Круглый. Il giro Il giro Pobeda Vittoria Pobeda Vittoria Pobeda Vittoria Pobeda Vittoria Просто Apenna Просто Apenna Atverstie Bucco Atverstie Bucco Zamok Serratura Zamok Serratura Atlicnay Grande Atlicnay Grande Vse vmeste Insieme Vse vmeste Insieme Roman Romanzo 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 Do Prima Do Prima Romanzo Nete nameste Asente Nete nameste Asente Kruigloy Il giro Kruigloy Il giro Pobeda Pobeda Vittoria Pobeda Pobeda Vittoria Vittoria Sostoyanje Fortuna Sostoyanje Fortuna Sostoyanje Sostoyanje Fortuna Sostoyanje Fortuna Shok Passo Shok Passo Passo Goal Punto Goal Punto Goal Punto Goal Punto Para Copia Para Copia Para Copia Para Copia CELOVEC UMANO CELOVEC UMANO CELOVEC UMANO CELOVEC UMANO Sotrudnik Ufficiale Babочка Farfalla Babочка Farfalla Babочка Farfalla Babочка Farfalla Bashne Torre Bashne Torre Bashne Torre Bashne Torre Выходят замуж Spozare Выходят замуж Spozare Выходят замуж Spozare Выходят замуж Spozare Против Contro Против Contro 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 Sostoяние Fortuna Sostoяние Fortuna Chalk Passo Chalk Passo Gol Punto Gol Punto Para Para Coppia Para Coppia Cеловек Umano Cеловек Umano girl Sosto Core fear Farfalla Babочка Farfalla Bашne Torre Bашne Torre Выходят замуж Sposare Выходят замуж Sposare Против Contro Против Contro Most Ponte Most Ponte Ponte Most Ponte Дорогой Tesoro Дорогой Tesoro Дорогой Tesoro Дорогой Tesoro Vivo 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 Путешествовать Viaggio Vivo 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 Secreto Secreto Chisto Chiaro Chisto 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 Chiaro Ohota Caccia Ochota Caccia Ochota Caccia Ochota Caccia Lož Mencunja Lož Mencunja Lož Mencunja Lož Mencunja мост ponte мост ponte дорогой tesoro дорогой tesoro v живых vivo v живых vivo путешествовать viaggio дикий selvaggio дикий selvaggio гороховый pisello гороховый pisello secret secreto secreto чисто chiaro чисто chiaro охота caccia охота caccia лож menzogna лож menzogna гордость orgoglio гордость orgoglio гордость orgoglio гордость orgoglio bombi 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 bumba Eda Pasto Eda Pasto Eda Eda Pasto Rado Joya Rado Joya Rado Joya Rado Joya Boz Capo Boz Capo Boz Capo Boz Capo Sobsini Messaggio Sobsini Messaggio Sobsini Messaggio Sobsini Messaggio Udar Colpire Udar Colpire Colpire Udar Colpire Colpire Croz Sangue Croz Sangue Croz Sangue Moneta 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 Гимнастический зал Палестра Гордость Орголio Гордость Орголio Бомбить Бомба Бомбить Бомба Еда Пасту Еда Пасту Радость Джоя Радость Джоя Боз Капо Боз Капо Сообщение Мессaggio Сообщение Мессaggio Удар Колпире Удар Колпире Кровь Кровь Сангве Кровь Сангве Монета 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 Гимнастический зал Палестра Гимнастический зал Палестра Огромный Энорми Огромный Энорми Огромный Энорми Огромный Энорми Лай Бад Обгог Гみ Огромный Лай Обгог Гимнаст폭 Огромный Конец Огромный Краг Конец Д Удар Палестра Конец Незаль Etap Palcoscenico Etap Palcoscenico Etap Palcoscenico Etap Palcoscenico Golas Votazione Golas Votazione Golas Votazione. Golas. Votazione. Bierib. Costa. Bierib. Costa. Bierib. Costa. Bierib. Costa. Muscolo. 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 Graphic. Programma. Graphic. Programma. Graphic. Programma. Graphic. Programma. Свежий. Fresco. Свежий. Fresco. Свежий. Fresco. Свежий. Fresco. Герой. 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 Огромный. Энорми. Ogromno Enorme Lai Abaiare Lai Abaiare Turema Trigione Turema Trigione Etap Palcoscenico Etap Palcoscenico Golas Votazione Golas Votazione Bieri Costa Bieri Costa Musculo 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 Grafic Programma Grafic Programma Свежий Fresco Свежий Fresco Герой Eroi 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 Ahrana Guardia Ahrana Guardia Ahrana Guardia Ahrana Guardia Abbiamo Memoria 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 Dalina Valle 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 Obraz Imagine Obraz Imagine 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 Strah Paura Strah Paura Strah Paura Strah Paura Les Les Foresta Les Foresta Les Foresta Foresta Examin Exine Exame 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 Zavod Fabrica Женский pol Femina Женский pol Femina Женский pol Femina Женский pol Femina Komar Dzanziara Komar Dzanziara Komar Dzanziara Komar Dzanziara Ahrana Guardia Ahrana Guardia Abiyom Pamite Memoria Abiyom Pamite Memoria Dalina Valle Valle Obraz Imagine Obraz Imagine Страх Paura Страх Paura Les Foresta Les Foresta Examen Exame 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 Zavod Fabrica Zavod Fabrica Dig Jame Ad Comar Zanzara Comar Zanzara Sobirat Raccolere Sobirat Raccolere Sobirat Raccolere Sobirat Raccolere Psyh Patsuh Psyh Patsuh Psyh Patsuh Psyh Patsuh Vоздushne zmii Aquilone Vоздushne zmii Aquilone Vоздushne zmii Aquilone Kost Psyh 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 Psyh